CASTEL CARO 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 no saluteremo bimbo bianco non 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 la gazzine vellecare guarda il tappo adesso andiamo in quello di in fondo qui grazie voi altri grazie, ciao grazie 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 ciao grazie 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 a tutti. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Sono buonissimi. Ciao, ciao. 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 Ciao, ciao. Ciao. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao, ciao. SONO TORINO il Gino lo fa malato il chiasino mi puoi sbalare ma i coyotesi i tuoi nostri terra, terra, tu i tuoi morti il Gioia era piccoletta ma che l'ha fatto? mio zio il mio zio il Gioia era piccoletta ma che l'ha fatto? non si prendi non si prendi non si prendi e no, no non si prendi non si prendi è forio bene bene ecco è il problema ma le colleghe nitrali si buttano in giro guarda a me no begli parenti hai visto o bello? come fate ad essere parenti con parentini? parentini, parenti a campionazione la Rita cugino da por la roba hai sempre un'altra roba io sono uguali a volte i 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